Io so bene cosa si prova quando nessuno ti vuole. Anch'io come te non ho amici. Ma io ho te, tu hai me. E siamo quasi uguali noi due, perché... Noi due non siamo uguali. Sì, invece, perché tu sei speciale e un po' lo sono anch'io. Non siamo speciali! Non lo capisci! Non saremo mai come loro, siamo sgorbi! Tu non sei speciale, But! È una cosa che tua madre ti dice per farti star meglio e trovare pace, perché sei nato sbagliato!